39 le vittime fra partigiani e civili nella battaglia di Piandalbero che si svolse il 20 giugno 1944. Questi giovani dettero un contributo decisivo per liberare Firenze e l'Italia dal nazifascismo. La battaglia si svolse presso un casolare che era stato allestito come centro di raccolta per i giovani che provenivano da Firenze e volevano entrare a far parte dei partigiani. Nell'assalto al casolare persero la vita il giovane adolescente Aronne, il babbo Norberto e il nonno Giuseppe, tre generazioni sacrificate in nome della libertà. La parola ora al poeta Doris Randucci. Piandalbero, sorride la vecchia casa fra l'ocra delle colline e gli alberi, figli, figli, monelli dialoganti col vento, con verufi a sentinella quasi voluti piantati nel vento, un colore urlante invaso, l'acciaio arò di morte le dolci valli, divennero pallide ombre gli uomini nel silenzio vincitore, e anche le ali cinguettanti più non posano le piume nel grembo del meriggio. Sui fiori dell'estate, sui greti, sui fastellati orizzonti, ristagna palude d'odio, un velo di cordite, e palate di terra rivestono giovani cuori digiuni di guerra. Non chiedete una lacrima per la vostra giovinezza fermata nell'eterna notte, e affidate al rigetto che divide l'amaro pane, quel tempo inchiodata come il sorriso di perle nere. Corona per una croce di pietra, ombre di funi, il dondolio di filata canapa e ragnatela sulle menti, spallucciante oblio su dimenticate cronache. Si riaccendano fiammelle di fede come nascente foresta, come scaldante falò, si ascolti commosse canzoni di lotta, cantate da noi che hanno ancora vita. Aronne diventa pece l'inchiostro, là sulla pagina macchiata d'ombre, reliqua laica ricordo d'antiche sofferenze. Aronne, sbiadì ogni scritto, solo lo sguardo bruciò in attimi di gelo, s'arruffò il gregge, volevano piangere le nuvole, l'anoso orizzonte perduto negli occhi orfani di luce. Aronne, che videro nella cerba assassino le nere uniformi? Piccola vita disseccata sì nei lenti cammini mescolati col gregge, ora velante, ora solo, ora preda di sconosciuto dolore. Ghiacciato meriggio, l'occhio del sole palpebrò incredulo, passò timoroso sugli acciai, sui verdi ciuffi, parvero raggrinzire i dolci frutti dell'estate. E gricia folata a un respiro di vento portò l'odore della morte. Ora un povero quaderno di scuola racconta nei silenzi un lontano martirio. Requie per uno sconosciuto martire. Venivi di Borgo, Borgo dai silenzi magnati nel tempo, dalle case tagliate di cielo come piccola manciata d'azzurro. Il grigio verde dei soldati d'Italia ti faceva da specchio e quel colore ti rendeva il volto e muto lasciava agli echi la parlata paesana, le preghiere della mamma, l'aria delle domeniche musicate dai bronzi, e anche il nero severo del parroco pennellava di nostalgia alle ormai lasciate feste autunnali. Appascina la luce di Grecia, adesso macchiata da un altro grigio, da altre paurose bandiere. Albe silenti, meriggi, rosario di sere, socchiude palpebre nei flash del ricordo. Si impiglia nei rami degli olivi le effigie dei volti, lontani, di una lontananza affamata d'amore. Su ali di stucca giunse la furia uncinata e strappò vite, violentò ogni suolo. L'urlante soffio si placò sulla raggiunta quiete e come spighe oscene una messe di croci spiegò di morte la pietra calpestata, il disseccato fango ed elmo guerriero un cielo spaurito si coprì di nuvole. Per piantare ciuffi di pietà sul deporti cristi, sul tombo, ove il canto.
consigliere non conosce lingue, non sa conosce. Parlando così di sì, vedevo me stesso dicendo a tanti cittadini che uno signore, uno di tutti, riposa l'asso di sua morte. Sicuro, meravigliava la notizia, quasi si vergognava lo sguardo. Poi il silenzio prendeva l'animo e gli occhi volgevano intorno, come a cercare quel luogo remoto, fermo nei millenni, da nome sussurrante, orgogliosa dignità. Cefalò. Foto di impiccati, partigiani, c'è un dolato dolore, macchie quelle foto, riformi con l'occhio di ragazzo da allora, e ricerchi il lampo agrumato che fermò il dondolio col vento sui poveri panni di guerra, scura divisa di camuffate ginestre, a cui fu trappato il giallo dei fiori. Gli sguardi lavati di paura sono schizzi di lucciole, svuotate clessidre piangono ferra i teschi, i volti morti hanno tombe di cera, diventa icona la pietà. Omaggio a Sant'Andrea, i martiri. Si veste di tenebra il vento ai ritorni di sempre. Rimoviolano a Sant'Andrea agghiacciati istanti, d'aride albe di tenui tramonti. È preghiera di canapa il dondolio come stanche ciglia frusciugate nel pianto. S'acciottola il ricordo, si disperdono colori annegati nella pietà d'una stele, con anime confittate alla terra profanata d'oblio. Cantano ancora i teschi aggrappati alle divise, fra le foglie autunnate di guerra, fra nuvole specchiate nell'ovattato lucore, forse le stesse a cui il sole donò nel meriggio d'allora rossi brandelli d'odio. Tutte le lacrime seminate nel brunire dei solchi paiono schiavi incatenati nella pece. Paura che sembra risorgere in questo laico calvario dei giorni nostri, strappati come luce ad un cieco. Si incamminano l'ombre dello sterminio, sono cortei privi di bandiere, solo il muto rimprovero a sventola grigio, e sono manciate di pietra i nomi di fermate vite, come orma di lumaca il piede nemico sul marmo richiama la morte. Invecchiato monello il pugno invoca nuove rivolte, in questo nostro paese offeso, in queste città ritornate preda di nuovi lanzi. In tanti posti l'animo ascolta ancora il canto del fucile, come necessità, come speranza, come disparato singhiozzo di sirena. Negli occhi di piombo galleggia il rosolio dei calibri, alle mitragliette avide di morte e meno si dispera il giorno drogato di cordite. Lascia la zolla il piede contadino, conquista ande il cuoio strappa ai taberdi corpi quando la sera dona raffiche. Semi di guerra i bossoli tintinano freci, nei lampi si consumano vite e i gridi morti asserano accecati tramonti. Bandoliera sul cuore, sfida uno sguardo il sole, ombre sbriciolate seminano rivolte. Respirava la terra calda nel di sepoltura, ora secca di lacrime offre fiera un arrivederci guerrigliero.